amici cittadini tifosi prestatemi l'orecchio noi qui faremo la storia perché da oggi e per sempre questo stadio sarà tutto nostro e ognuno di voi ci potrà scrivere nome suo parco cassio aurelio e pure tu brutto e ora amici cittadini e tifosi tutti insieme ma la squadra nostra forza juve forza juve forza juve e forza juve